ok riprendiamo ecco qua questi cavolo di struzzi non fanno passare vai nessuno per la strada non danno la precedenza sono proprio dei struzzi gli strunzi guarda guarda che bello è proprio uno struzzi allora andiamo avanti vediamo un po qua wow c'è uno struzzi in amore struzzi in amore che fa una specie di ruota del pavone oppure secondo me non è proprio in amore è che uno ha invaso il suo territorio mi gira alle valle ok come sempre ho sbagliato strada non ci si capisce un tubo ritacco dopo